normale. No, normale. No, non è per niente normale. Sì. No, assolutamente, un po' di accoglienza, dico. Sì. Grazie. Buonasera. Sera. Non ho da accendere. Io non fumo. So che non ti ricordi mai niente di me, ma pensavo te ne fossi accorto. Certo, se proprio vuoi fumare, magari lei ad accendere. No, mi spiace. Stiamo qui alla stazione de noche y él piensa en fumar. Si menziona questa chica che lo mira come se nunca avesse visto un'ombra in sua vita. Perra. Se parli così non ti capisco. Devi parlare più lentamente e parla in italiano per piacere, che non ti seguo altrimenti. Non riesco a credere a quel branco di matti che ci siamo lasciati dietro. Dio santo, non trovo le parole. È per quella ragazza che mi preoccupo. Tutta sola in quella casa di cretini e vipere. E alla fine sarà solo lei a rimetterci. Mentre quell'idiota che chiamano Capitano Nick... A lui niente. Agli uomini così non succede mai niente. Che poi posso dirti una cosa? Chi se ne frega del resto della banda? La loro vita è fatta solo di sigarette, martini, di vestiti firmati, locali alla moda. Non c'è altro nelle loro vite. Ma mi stai ascoltando? Sì, certo, ho capito. Però adesso non ti agitare troppo, va bene? Oh, non ti agitare troppo? Ma dico, ti sei visto allo specchio? Tu non devi preoccuparti per me. Ne ho passate di peggio, eppure sono ancora qui. Non devo preoccuparmi per te? E se non mi preoccupo io per te, per chi pensi che lo faccia? Magari quella signorina che sta lì? Ombre? Rispondi. Se proprio devi, preoccupati per la ragazza e per il capitano Nick. Se proprio non puoi farne a meno. Però mentre tu eri nell'altra stanza, io l'ho sentito dire: non ho intenzioni serie, eppure sono innamorato. Testuali parole. Non mi stupisce mica, sai. Impara. Il lupo perde il pelo, ma non il vizio. Ma tu non impari mai. Sei come gli asini, che vanno presi a bastonate perché capiscono qualcosa. Dio un po', ma ti sei visto? Una festa piena di gente e nessuno che ascolta. Tutti che ridono, scherzano. E nessuno che ascolta, una noia mortale. Ma lei, sì, lei avrebbe dovuto esserci per capirlo. Lei... è di poche parole, vedo. Se ne sta tutta lì, zitta zitta, con la sua boccuccia serrata. Ma gli altri come la chiamano? Miss Dent, ma lei non mi conosce. Beh, certo che non la conosco e non mi interessa nemmeno conoscerla, sa? Trovato da accendere. Qualcuno deve averlo perso l'accendino. Sei il solito fortunato. Ho sempre saputo che avevi fortuna, sai? Anche se gli altri non se ne sono mai accorti. La fortuna conta. Scommetto che anche lei ha avuto la sua parte di tentativi e fallimenti nella vita. Solo che non ne parla, preferisce tacere. Fa bene, certo. Lasci pure parlare noi. Ma quando prima o poi, nella vita, le succederà qualcosa che non riuscirà proprio a tenersi dentro, allora vedrà. Allora sì che lei parlerà.
io. Non ti muovere! Sta fermo, giuro che ti sparo! No. Zitto! Basta!